Paolo Tulelli di Magisano, provincia di Catanzaro Soldati bambino Hanno sparato, hanno ucciso Sono morti, ammazzati dall'indifferenza invigibile Anneriti dall'odio, hanno scordato la felicità di un giorno di sole Mentre con occhi di tristezza Hanno rubato alla vita la primavera appena fiorita Nelle trincee soltanto dolore Lontano era persino un istante di gioia Nel cuore, invece, un bacio di mamma per lenire questo immenso dolore Sono morti Ancora bambini stretti tra il cielo e la terra Illusi da un ingenuo sospiro d'amore Applausi Grazie Grazie Grazie